Daniel Craig Sar padre. Ad annunciare la lieta notizia stata la moglie, Raquel Witts. L'attrice, 48 anni, ha riferito che lei e il marito, noto particolarmente per il suo ruolo 501 James Bond, stanno aspettando quello che sarà il loro primo figlio insieme. Intervistata dal New York Times, Witts ha detto, io e Daniel siamo cos felici. Avremo un piccolo umano. Non vediamo l'ora di conscerlo o conoscerla. La coppia, estremamente privata, ha iniziato a frequentarsi nel 2010 per poi sposarsi a New York l'anno successivo. Witts ha gi un figlio, Henry di 11 anni, avuto dal regista Darren Aronofsky mentre Craig il padre di Ella, 25 anni, avuta dal matrimonio con Fiona Ludon.